Racconto una delle favole più belle che siano state mai scritte. C'era una volta in un paese di questo mondo una coppia molto felice, ma molto povera. Ciascuno sapeva il desiderio che portava nel cuore l'altro. Lui voleva comprare una catena per il suo orologio d'oro da tasca che aveva ereditato dal suo papà. Lei invece voleva comprare un pettine di madreperla da infilare nei suoi capelli lunghi, morbidi e biondi. Ma erano tanto poveri. La mattina del 10° anniversario del loro matrimonio, il marito vide la moglie venirgli incontro con un'aria sorridente, ma con la testa completamente rasata, senza i suoi lunghi capelli morbidi, biondi. «Amore, ma che cosa hai fatto?» gli chiese pieno di stupore. E lei aprì la mano e gli diede una catena d'oro. «Li ho venduti», disse. «Ho venduto i miei capelli per comprare la tua catena d'oro». «No, non dovevi», disse il marito. E anche lui aprì la mano e gli donò un prezioso pettine di madreperla. «Io ho venduto il mio orologio per comprare il tuo pettine», disse. E così si abbracciarono, forti soltanto dell'amore dell'uno verso l'altro. Ma che bella favola! Grazie. Amore, tesoro, bleh, questa storia è troppo sdolcinata! Perché sei solo un bambino. Un giorno scoprirai che l'amore è anche più forte della morte. Se qualcuno volesse comprare l'amore con le sue ricchezze, otterrebbe solo disprezzo. Nella vita esiste una sola felicità, amare ed essere amati. E perché le persone fanno la guerra? Perché non si conoscono. Salute, o fortunati! Sono rimando da capalle! Qua io sono e non racconto balle. Ora voglio qui alletare codesto vostro desinare con sì picciola novella che dal cuore si favella. Considerata l'umana scemenza di restar bruti davanti a una mensa, tanto a giar dire conoscenza che do agli amici benevolenza e dai nemici tengo intimenza. So piacere, avvocare e so cantare, fisica saccio e medicare, so di rampogne e so zollare. Oh, allora! So far drappi della resta e so mi sollazzare a festa, ben adornare i capelli in testa per sorridere la faccia mesta. So ben guardare, spender saccio e guadagnare, e so l'obolo aspettare. Io i diavoli prendo a laccio, so farmalie, sì, le dispaccio per mutare l'uomo in ghiaccio. So nella tavola rotonda di Tristano e di Isotta la bionda, e come l'uomo tutto si monda e che il peccato non confonda. So far calcina col fornello, odio la falce ed il martello, e sono ruffiano di bordello. So i cavalli ben ferrare, ma non fanno guadagnare. Se oro e argento voglio fare, il mestier devo cambiare. Oltre a far monete, so indovinar cose segrete. E so dir di voi, se volete. Anime pellegrine che bramate amando essere amate, se volete gioir morendo in voi, rinascete in altrui. Non invidia mai, né tua e né mia. Sian confusi i voleri, le speranze e i pensieri. Grazie messeri, grazie. Grazie signori, grazie. Grazie, grazie. Ho indovinato qualcosa più di te, messeri. Grazie, grazie a tutti, grazie. Grazie, grazie. Grazie. Ehi, che c'è?
Grazie, messere.